Amici dei social dietro alla stella di Natale si nasconde l'ennesimo tutorial di Begolino Begolino chi sarà l'ospite di oggi? Signore e signori un ospite internazionale amigos e amigas è con noi Armando Bolivar che meraviglia che spettacolo benvenuto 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 in Este Palace ti gusta? mi sono venuto a collaudare la nuova esposizione di Radio Bruno mi piace molto ecco magari voi vi state chiedendo se abbiamo l'ospite internazionale è italianissimo lui ma ma vanno dette queste cose ma perché si vanno detto che ti habla senza senso venezuelano puro di San Faustino allora abbiamo il tutorial di Begolinos Begolinos come si dice in Begolitos Begolitos ecco bene bene tu adesso devi praticamente con il dito indice mantenuto in erezione orizzontale quindi dritto dritto tu per avere gli effetti benefici di Begolino devi andare verso Begolino e fare Begolino Begolino e poi toccarlo ok dopodiché dopodiché forse adesso dipende perché non può funzionare con tutti no può essere così sentirai qualcosa che cambia in te sei pronto 3 2 1 vai Begolino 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 come va? ah muy bueno muy bueno muy bueno visto amigos muy bueno anche in Venezuela con una cassetta dell'amblusco è stessa e medesima cosa medesima cosa bueno bueno facciamo vedere il cd di Armando Begolino attenzione che sta passando come Begolino Begolino fermati fermati eccolo qua salvate ma cos'è dialetto boliviano? dialetto boliviano no no è sta dialetto emiliano trasportato in Venezuela è riportato in Italia ecco attenzione che sono canzoni che possono lasciare veramente il segno queste di Armando Bolivar anche perché il prossimo album sarà dedicato almeno una canzone a Begolino Begolino Begolitos Begolitos compona sulla canzone su Begolitos ma è un maschio è un maschio Begolitas Begolitas attenzione trova Begolitas per venire l'ispirazione allora noi troveremo Begolitas e tu ha la canzone augura buon Natale a tutti e a tutti gli ascoltadores Feliz Navidad a Radio Bruno mucho auguri mucho auguri mucho auguri e mucho Begolino